Ciao a tutti e benvenuti su Stoicismo 2.0. Oggi voglio chiedervi, avete mai perso la fiducia in voi stessi? Se la risposta è sì, non preoccupatevi, perché non siete soli. In questo video vi darò 6 potenti consigli stoici per ritrovare la fiducia in voi stessi e migliorare la vostra resilienza interiore. Questi suggerimenti derivano dagli insegnamenti degli antichi filosofi stoici e sono ancora incredibilmente rilevanti nel nostro mondo moderno. Restate con me fino alla fine per scoprire come applicare questi principi nella vostra vita quotidiana. Benvenuti al primo parte della nostra lezione dedicata alla fiducia in se stessi, analizzata attraverso la lente del pensiero stoico. In questo segmento ci concentreremo sulla comprensione delle radici del problema, della perdita di fiducia in se stessi e su come gli insegnamenti degli antichi filosofi stoici possono aiutarci a riconquistare la nostra autostima. La fiducia in se stessi può essere erosa da una varietà di fattori. Tra i più comuni troviamo 1. Fallimenti personali o professionali. Situazioni in cui non riusciamo a raggiungere i nostri obiettivi possono minare la nostra autostima. 2. Critiche esterne. Le opinioni negative di altre persone, soprattutto se ripetute nel tempo, possono influenzare profondamente la nostra percezione di noi stessi. 3. Confronto con gli altri. Viviamo in una società dove il confronto sociale è costante, spesso amplificato dai social media, che può farci sentire inferiori o inadeguati. 4. Aspettative irrealistiche. Talvolta siamo noi stessi, i più severi giudici delle nostre azioni, imponendoci standard irrealistici che sono difficili da raggiungere. Per affrontare efficacemente questi problemi, possiamo trarre ispirazione dagli insegnamenti stoici. Marco Aurelio, uno dei più grandi filosofi stoici, affermava: «La felicità della tua vita dipende dalla qualità dei tuoi pensieri». Questo suggerimento ci indica che la chiave per ritrovare la fiducia in se stessi risiede nel modo in cui pensiamo e interpretiamo le nostre esperienze. Consiglio 1. Accetta ciò che non puoi controllare. Il primo consiglio che esploreremo è l'accettazione di ciò che non possiamo controllare, un principio centrale del pensiero stoico. Epitteto ci ricorda che la nostra serenità dipende dalla capacità di distinguere tra ciò che è sotto il nostro controllo e ciò che non lo è. Ma cosa significa esattamente? Per comprendere meglio questo concetto, possiamo suddividere gli eventi della nostra vita in 2 categorie. Cose che possiamo controllare. Queste includono le nostre azioni, le nostre scelte e il nostro atteggiamento. Cose che non possiamo controllare. Questi sono fattori esterni come il comportamento degli altri, le circostanze imprevedibili e il risultato delle nostre azioni. Accettare ciò che non possiamo controllare ci libera dal peso inutile di preoccupazioni e ansie. Ad esempio, se affrontate un esame importante, potete controllare la vostra preparazione e il vostro impegno nello studio, ma non potete controllare le domande che verranno poste o il giudizio del vostro esaminatore. Concentrandovi solo su ciò che è nelle vostre mani, riducete lo stress e migliorate la vostra fiducia nelle vostre capacità. Consiglio 2. Sii consapevole del presente. Il secondo consiglio è vivere nel presente, una pratica fondamentale per la costruzione della fiducia in se stessi. La consapevolezza, o mindfulness, ci aiuta a rimanere ancorati al momento presente, evitando di essere sopraffatti dai rimpianti del passato o dalle ansie per il futuro. Per implementare questo principio, tecnica della visualizzazione negativa suggerita dai filosofi stoici. Questa tecnica consiste nell'immaginare i peggiori scenari possibili per prepararsi mentalmente e ridurre l'ansia. Ad esempio, se avete paura di fallire in una presentazione pubblica, immaginatevi mentre affrontate il peggiore dei casi. Visualizzando questa situazione, il vostro cervello si abitua all'idea e riduce la paura dell'ignoto. Inoltre, la pratica della meditazione quotidiana può essere un potente strumento per migliorare la consapevolezza del presente. Dedicate qualche minuto ogni giorno a concentrarvi sul respiro, lasciando andare i pensieri intrusivi. Questo esercizio vi aiuterà a sviluppare una mente più calma e focalizzata, incrementando la vostra fiducia in voi stessi. In conclusione, capire le cause della perdita di fiducia in se stessi e applicare i principi stoici dell'accettazione di ciò che non possiamo controllare e della consapevolezza del presente sono i primi passi essenziali per ritrovare la vostra autostima. Analizzando i vostri pensieri e adottando una prospettiva più positiva e realistica, potrete iniziare a costruire una solida base di fiducia interiore. Nella prossima parte del video esploreremo quali sono le azioni concrete che potete intraprendere per sviluppare e rafforzare la vostra autostima.
Vi guiderò attraverso ciascun consiglio con un approccio dettagliato e riflessivo. Consiglio 3. Agisci con coraggio. Seneca ci insegna che non è perché le cose sono difficili che non osiamo, ma è perché non osiamo che sono difficili. Questo principio ci invita a riflettere sull'importanza del coraggio nelle nostre azioni quotidiane. Ma cosa significa realmente agire con coraggio? Innanzitutto, il coraggio non è l'assenza di paura, ma la capacità di agire nonostante la paura. Per sviluppare questo tipo di coraggio è fondamentale partire da piccole azioni che possono sembrare insignificanti, ma che accumulano un grande impatto nel tempo. Ad esempio, iniziate prendendo decisioni che richiedono una leggera dose di coraggio, come esprimere la vostra opinione in una riunione di lavoro o affrontare una conversazione difficile con un amico o un familiare. Ogni volta che agite con coraggio, rafforzate la vostra fiducia in voi stessi. Per applicare questo consiglio, potete anche utilizzare la tecnica della desensibilizzazione graduale. Questa tecnica prevede di affrontare progressivamente situazioni che vi causano ansia o paura, iniziando da quelle meno spaventose e avanzando verso quelle più impegnative. In questo modo, il vostro cervello si abitua a gestire la paura e, nel tempo, acquisirete maggiore sicurezza nelle vostre capacità. Consiglio 4. Sviluppa la disciplina personale. La disciplina è uno dei pilastri fondamentali dello stoicismo e rappresenta la capacità di mantenere il controllo sulle proprie azioni e decisioni anche di fronte alle difficoltà. Per sviluppare la disciplina è essenziale stabilire routine quotidiane e attenervisi con costanza. Iniziate con piccoli obiettivi raggiungibili e progressivamente aumentate la difficoltà delle vostre sfide. Ad esempio, potete iniziare svegliandovi alla stessa ora ogni giorno, dedicando un periodo specifico alla lettura o alla meditazione e mantenendo un piano di esercizio fisico regolare. La coerenza nelle azioni quotidiane non solo rafforza la disciplina, ma contribuisce anche a costruire una visione positiva di se stessi e delle proprie capacità. Un altro strumento efficace per sviluppare la disciplina è il metodo del monitoraggio e valutazione. Tenete un diario in cui registrate i vostri progressi quotidiani, analizzate i successi e identificate le aree in cui potete migliorare. Questo processo di riflessione continua vi aiuterà a mantenere il focus sui vostri obiettivi e a sviluppare una maggiore autodisciplina. Consiglio 5. Impara dai fallimenti. Nel pensiero stoico, il fallimento non è visto come un segno di debolezza, ma come una preziosa opportunità di crescita. Marco Aurelio ci ricorda che il fallimento è parte del processo. Quando affrontiamo un fallimento, la reazione naturale può essere quella di sentirsi scoraggiati o frustrati. Tuttavia, è fondamentale adottare una prospettiva stoica e vedere il fallimento come un'opportunità per imparare e migliorare. Per fare ciò, dovete analizzare con attenzione ciò che è andato storto, identificare le cause e sviluppare strategie per evitare gli stessi errori in futuro. Ad esempio, se non avete superato un esame, invece di demoralizzarvi, analizzate quali sono state le lacune nella vostra preparazione e come potete colmarle. Utilizzate ogni fallimento come un feedback costruttivo che vi guida verso il miglioramento continuo. Consiglio 6. Circondati di persone positive. Il sesto consiglio riguarda l'importanza dell'ambiente sociale. Gli stoici riconoscevano il valore della comunità e del supporto reciproco. Le persone che frequentiamo influenzano profondamente il nostro modo di pensare e, di conseguenza, la nostra fiducia in noi stessi. Per costruire una rete di supporto positiva, cercate di circondarvi di individui che condividono i vostri valori e obiettivi e che vi incoraggiano a dare il meglio di voi stessi. Partecipate a gruppi di interesse, comunità di pratica o eventi sociali, dove potete incontrare persone con una mentalità positiva e proattiva. Inoltre, è importante ridurre il tempo trascorso con persone negative o tossiche, che minano la vostra autostima. Questo non significa necessariamente tagliare completamente i legami, ma piuttosto limitare le interazioni e stabilire confini chiari per proteggere il vostro benessere psicologico. In sintesi, costruire la fiducia in se stessi richiede un impegno costante e l'applicazione pratica dei principi stoici. Agire con coraggio, sviluppare la disciplina personale, imparare dai fallimenti e circondarsi di persone positive sono passi concreti che potete intraprendere per rafforzare la vostra autostima e vivere una vita più appagante. Se avete trovato utile questa lezione, vi invito a iscrivervi al canale Stoicismo 2.0 e a mettere un mi piace a questo video. Lasciate un commento con le vostre riflessioni ed esperienze, mi piacerebbe molto leggerli.
Non dimenticate di attivare la campanella per non perdervi i prossimi video. Grazie per aver guardato e ricordate, la fiducia in voi stessi è la chiave per una vita piena e soddisfacente. Alla prossima!